Musica Io ho visto le cose che voi umani fate in questo mondo Non avete rispetto perché è più debole No, ricordate il mio zaino! E perché dovremmo? Ci stiamo divertendo così tanto Provo a prenderlo, piccoletta No, non ci riesci No, vi prego, fare tutto quello che volete Quello che vogliamo è prenderci gioco di te Pensate di meritare più degli altri Quali sono oggi? No, ho dimenticato la merenda Vi dimenticate dei sentimenti altrui Ma c'è Anna a guardare quella Mamma mia che ansia e che ansia Non vedo che non sei la cazzo di nessuno Si sarà un po' Ma non è un po' Non credo che tu lo sappi fare Già, direi a largo Sporcate il mondo come se fosse un abisso di maceria Che ne hai dovuto adattare il Cessino e lì? Tanto lo fanno tutti Chi se ne frega con tutta la sporcizia che c'è in giro Hai ragione, che schifo Forse sono io che vengo da un piccolo villaggio da Marte L'unica a pensare che si può fare di più E non credete a chi vi dice Il mondo deve andare così Arrenditi alla stupidità umana Perché non è così Perché bisogna lottare per le cose che si amano davvero Oggi volevo lasciarvi il mio saluto Un bravo insegnante aiuta l'alunno soprattutto a migliorare a se stesso Perché in ognuno di voi c'è un mondo E per noi insegnanti non è facile farne parte Riuscire a entrare nel vostro mondo Io vi auguro meglio Di essere felici E soprattutto di essere capaci di amare Per essere costruttori di pace Di ponti e non di muri Accettare gli altri Senza distinzioni Senza confini Ma per poter fare questo Prima di tutto bisogna amare se stesso Avere fiducia in se stesso Nelle proprie capacità Credere nei propri sogni Non arrendetevi mai Soprattutto dinanzi alle ingiustizie Solo così potrete cambiare il mondo Scusa se ti abbiamo mancato di rispetto Non era affatto dipendente Mi perdoni? Tranquilla Basta che non lo fai di nuovo Ehi perché non giochiamo un po' assieme? Sì dai La ricordazione dura ancora altri dieci minuti A me che sei la palla a volo Solo che non abbiamo il pallone Ce l'ho io Anzi te lo regalo Ehi hai già fatto colazione? Eh no Ho dimenticato la merenda a casa Una altra volta Sei proprio incoraggibile Tieni Wow grazie Alla gente la vedo Alto mio per oggi Questa basterà per una settimana intera Alla genera stanza Vai tu Ci fai Questa Sì Mi sarebbe tanto Ma lo so fare Vedi È semplicissimo Grazie Se non ci sei mai Se credi in te stessa Vuoi raggiungere qualsiasi risultato Ma guarda quanta spazzatura Non si buttano le carte per terra Hai ragione Così è davvero imbevibile Dovremmo amare il mondo in cui viviamo E rispettarlo Aspetta che ti aiuto Amare è l'unica via per la pace L'unica maniera per vivere davvero Vivere una vita che non si vuole dimenticare E probabilmente Questo lungo sermone Verrà dimenticato Come lacrime nella piozza Ma ci sarà solo uno di voi Uno di voi che non lo farà E si dice Che nessuna causa sia persa Finché c'è un solo folle Uno solo Che lotta per essa Ciao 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 Sì, le faccio ciocciate. Sì, le faccio ciocciate. Sì, le faccio ciocciate. Approvata, cambiata. Che dovremmo? Che dovremmo fare questa? Che dovremmo fare? No. Salutate! Ciao! Ciao!